Bel lavoro, Batman. Ti meriti un premio. Il tuo amico, il vecchio commissario commissario... Che dici? È ridotto male, eh? Ha bisogno di una rinvigorità. Batman! Oh, ci siamo! Adesso sì che ci divertiamo, ragazzi! Stai cercando di resistere alla mutazione? Non è giusto! Cambiamo, arredditi! Vuoi fare sul serio, vero? Avanti! Basta che parli! Oh, mi stai rovinando la serata! Tanti mesi di lavoro per organizzarla alle ortiche! Per una volta volevo toglierti quella maschera per farti vedere il mondo come lo vedo io, ridocchiando in un angolino... sanguinante! Mi hai negato anche questo piacere! Oh, non ho più niente per cui vivere! Il manicomio di Arkham resta sotto assedio! Lo staff è alla mercea dei detenuti! Dieci minuti fa abbiamo ricevuto questo messaggio registrato! Salute, Gotham! Qui è Joker! Arkham è delle mie navi! Fra poco le strade di Gotham verranno in base della pazzia più sfrenata! Ma prima volgete lo sguardo verso i tetti delle case e assisterete in diretta alla distruzione del vostro amato, Cavaliere Oscuro! Abbiamo subito circondato la torre! Aspettate! Ecco, Joker sta facendo la sua mossa! È ora di dare spettacolo, Batman! Siamo dentro di qualcosa di cui parlare! Due mostri che si sfidano fino alla morte! E solo per questa sera diamo il benvenuto al nostro amico speciale! Su, dai! Cambia! Impazzisci! Solo così potrai battermi! Lo sai che è questo che vuoi! Vai! Hai sprecato l'antidoto su te stesso? Questa è bella! Da morire! Ma mi hai rovinato la festa! E questo vernicerò tutta Alcan con il tuo sangue! Prepariamoci per il... Tenga! Credi di potermi battere? Non farmi ridere! Venite ragazzi! Ve l'ho ammorbidito un po'! Allora, signor arbitro, com'è andato questo round per lei? Allora, ma... Che fai! Quello è l'elicottero di Jack Ryder! Cittadini di... Giù le mani! Quando esco di qui ti stacco quella palla! Dami il tuo colpo migliore, Batman! Ti faccio a te, mi tieni di... Prendetelo a calci per me! Mi sono stancato di lui! Ecco che arriva, ripolverizzo! Credo che la decisione sia un'anime! Sì, la noia il tuo canto è tutta con mi salga! Cavolo! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Che cosa fai? Morirai per questo, Batman! Fatti sotto! Non ti voglio ammazzare per andare in Batman! Non avrò un secondo! Fatevi sotto, belli! Festatelo un po'! Io ho una città a cui pensare! Non farti colpire, idioti! Allora, signor arbitro, com'è andato questo round per lei? Oh, ma... Io forte! Chezzo alla testa, Batman! Arriviti, bello! E dai! Non basta fermarmi Non è un problema, posso sopportare tutto quello che mi lancia addosso Tu non puoi vincere Finirai male Sei pronto per il prossimo round? Sempre Cosa? Non ti permetterò di vincere Mai Papà, grazie al cielo, ero così in pensiero So bene Barbara, la polizia di Gotham ha ripreso il controllo del manicomio I medici stanno curando i feriti, ma credo che ci vorrà del tempo Tutti i criminali sono tornati sotto custodia I detenuti sotto l'effetto del Venom stanno tornando alla normalità Anche se per qualcuno il processo sarà doloroso E papà, tu come stai? Sopravviverò A più tardi Barbara Mi spiace per l'auto Posso darti un passaggio? Grazie Jim, ma stanno venendo a prendermi Riposati Te lo meriti Resta al sicuro Jim Resta al sicuro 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 Resta al sicuro